buongiorno buongiorno a tutti oggi è domenica 14 giugno 2020 e sono insieme in compagnia di davidone forti l'illustrissimo professore dottore esimio stimatissimo chi più ne ha dottor davidone forti saluti dottor davidone forti a tutti chi davidini manzini e cipollini e canteremo per voi questa volta la canzone mi manca di bugo con la nostra penosa in esibizione spero che bugo spero che bugo ci perdonerà e professore proviamo facciamo vedere anche il leggio noi abbiamo anche il leggio oggi perché il testo lascia un po' a desiderare per noi non lo sappiamo ancora poi abbiamo anche la mascherina perché siamo molto vicini siamo quasi congiunti vado vado andiamo vadi come dove quando allora io comincio dal di qua poi vai tu le do le dico quando il via avevo voglia di parlare con te non so nemmeno per dirti cosa delle porte fatte con le magliette o di sergio che non si sposa avevo voglia di giocare con te a chi sputa più lontano rompere i vetri delle fabbriche farci sgridare da qualcuno a che noia essere grandi andare ai compleanni parlare di soldi e dei figli degli altri bravissimo e tarry ha cancellato il testo e ora non c'è più improvvisiamo la nostra figuraccia cantone ottima vada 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 ermal davidone ermal davidone metal vada vada davidone eh sì ma devi cantare che improvvisi il testo lo recuperi lo recuperi che pena che pena che pena lei dovrebbe essere a sanremo se ne dovrebbe andare via come ha fatto bugo ah ciao ermal davidone metal se ne vada via vediamo almeno saluti anche lo sponsor saluti saluti ah a proposito lo sponsor qual è lo sponsor credit agricol di saluta e di attende credit agricol del gruppo agricolo cesenate cesenaticese di sant'egidio di villachiaviche e di tutto in po' di tutto il po' adesso non esagerai ma risaluti risaluti tutti i suosi e poi ciao cipollini anzi davidini manzini un saluto a tutti buon divertimento buon weekend buona domenica ci auguriamo che non piova e noi andremo al mare ci bagniamo tutti per arrivare a casa ci bagniamo a tutti saluti ancora io già ho fatto la doccia di sudore la nostra penosa esibizione molto penosa termina qui termina qui ciao ciao ciao